Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, io sono Favij Oggi siamo tornati ragazzi sul terzo episodio di Cat Mario Direi di andare avanti perché lo voglio finire il prima possibile perché voglio sentirmi un ragazzo libero Libero di tornare al piacere di tutti i giorni ai vecchi videogiochi dove non si moriva ogni 4 secondi Dove non si moriva Allora ragazzi stavolta sul serio, me lo devo ricordare Il bello è che io ci credo anche, nel senso che non lo faccio apposta, sono stupido Allora, fa... Ma dai, ma dai Ragazzi io vi giuro, non lo sto facendo apposta, cioè io vi giuro Arrivato a quel, arrivato a quel quadratino lì, a me viene da saltare su Ragazzi io veramente mi sta, cioè, è la quinta, la... Eh sì, bravo, bravissimo, proprio se ti meriti un premio Ok, adesso ce l'ho fatto, cioè Adesso diventa complicata la faccenda perché non so come si fa, benissimo Presumo si faccia così Madonna, madonna No, no, no Non ci voglio credere, ce l'avevo fatta Adesso, vai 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 vai, sì, sì, sì Perché? Perché? Cosa ho beccato? Cosa ho beccato? Cosa ho beccato? Maledizione Non ci credo Due ore e mezzo Non ci voglio Non so quanto ci ho messo ragazzi Due ore Non ci voglio credere No, ma avete idea di quanto ci ho messo? Non ci posso credere di esserci arrivato Non ci credo Dimmi che ci arrivo, ti prego, dimmi che ci arrivo Grazie Dio, grazie Si è chiuso il gioco? What the fuck? Ragazzi ho finito Cat Mario Un finale veramente profondo Che mi rimarrà veramente nel profondo nel cuore Voglio provare a fare una pazzia Che mi è venuta in mente sul momento Voglio provare a farmi Cat Mario dall'inizio alla fine Senza tagliare una volta Tutto di fila Voglio provare a vedere se ci riesco Vai Così Stage 1 Voglio vedere Allora, già non mi ricordo più Perché non me lo ricorderò mai Com'era il primo stage Ok Ok Madonna Ok, questa qua me la sto ricordando Bene, adesso devo fare un salto abbastanza lungo Sì Bene Qua c'è un tizio Benissimo Mio Dio Raga, ce la sto facendo Allora, qua devo fare un saltone Madonna Sì Ok Qua devo andare sull'albero Benissimo Ragazzi, ce la sto facendo Primo tentativo Mi sembra impossibile Bene Qua c'era qualcosa Non mi ricordo Sì Bene Ragazzi Ce la sto Tutto Cat Mario Una vita sola Cat Mario in una vita sola Impossibile Se ci riesco Voglio una statua Nel centro di New York Ok Scusatemi se mi sono interrotto Ma devo aspettare che passino Benissimo Allora, devo credere Nelle mie capacità Sì Grande Ok Vai così Vai così Vai così Adesso devo andare nella prima Sì Sì Ragazzi Ce la sto facendo Ragazzi Allora, devo uscire Saltare Sì Primo livello Senza morire Una cosa Benissimo ragazzi Il primo episodio di Cat Mario L'ho riassunto Adesso Perché non sono morto Neanche una volta Questa non vale Va bene Non guardavo lo schermo Ok, giusto Vabbè, si è capito Sono morto Va bene Sono morto Almeno siamo contenti Tutti Vai così Lanciami Hulk Bene Bene, allora Qua deve cadere Il primo Sì Stronzo Me lo ricordavo Eh Ok, qua mi sono salvato Di brutto Sì Grandissima bandiera Bene Ok, allora Staparte non me la ricordo Ha T'ho fottuto Questo me lo ricordavo Ok, mi ero fermato qui Devo andare magari di qua No, allora Non ho idea di come si faccia Perché se io vado di qua Succede che cade Un affare Non so che cos'è quella roba lì Ma non ce la faccio Ho capito Ok, ho capito Ho capito Non dite nulla Ho capito Vai così Vai così Vai così Sali Sali Ce l'ho fatta Grandissima Allora, adesso devo andare avanti Non so niente Zero Da qua non ce Bene Ho schivato già una Una di quei cose Quindi è già un traguardo Ok Bene Ragazzi Io non l'avevo fatta questa parte Non so com'è C'era la bandiera lì Ero arrivato alla fine Maledizione Ero arrivato alla fine Non posso crederci Siamo a meno tre Ce la posso fare Ragazzi Ce la posso fare Ho notato che oggi Me la sto prendendo Stranamente poco Con catmario Quindi la prossima volta Che voglio Saranno cazzi tua Ok Devo riuscire a fare sta parte Ce la posso fare Con molta calma Ok Scopriamo tutto Perché non mi ricordo più Ok Torniamo sotto Andiamo se Ok Allora ragazzi Adesso dovrei fare così Credo Ok ragazzi Ce la posso fare Non so Non so se funziona Ma spero di sì Sì Ce la dovrei aver fatta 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 Dio mio Dio mio ti ringrazio Dio mio ti ringrazio Dio mio ti ringrazio Ce la posso ancora fare Siamo arrivati qui Benissimo ragazzi Questo penso che ve lo ricordiate Nell'ultimo livello Bene Allora Questo è incasinatissimo Vai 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 Che l'ho già fatto una volta Ragazzi tutto tirato Tutto Tutto tirato Vai così Sì Grande Ok ragazzi Allora piano Ce la posso fare Allora Ok quello non me lo ricordavo Meno male non mi ha fatto nulla Bene Sì Madonna me lo so ricordato La forse è caduta anche questa Non mi ricordo no Ok Qua c'è un qualcosa C'è qualcosa qui Non mi ricordo più No non c'è niente Bene Sì Sì Grande No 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 Fermo Che culo Che culo assurdo Bene Sono ancora vivo Sono ancora vivo Benissimo benissimo Tutti calmi Sì Raga devo arrivare alla bandiera Allora l'ultimo episodio Ce l'ho arrivato Per culo Perché mi ha cambiato livello ragazzi Perché mi ha cambiato livello Perché Questa è la volta buona raga Tutto cat mario Tutto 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 quanto Tutto un cazzo Tutto Ci vuole concentrazione raga No cazzo No cazzo Mi sono dimenticato Che crollava quella roba Maledizione Ce la stavo facendo Mio Dio Stavo facendo un'impresa Da Dio Veramente Sì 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 Non ci credo Non ci credo Dai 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 Sì Sì Ragazzi Abbiamo finito cat mario Che bello Ci sono 12 volte Ciao Benissimo Questa figura di merda Me la potevo risparmiare Se il video vi è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook Che come in ogni video Trovate nella descrizione Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Noi ci rivediamo Nel prossimo video Addio Pezzo di merda Noi ci rivediamo